con la linea allo studio. Secondo recente tendenza, straripante numero di iscritti anche alla 3 giorni di Nichelino. Il concorso ippico nazionale di Formula 1 e 2 vive il suo momento clou con la disputa del Gran Premio Italia, a cui si riferiscono le immagini. In campo l'olandese Rob Herrens su Young Horse Celano. La categoria a 2 manche è la prima prova di qualificazione per la finale del campionato italiano, in programma a inizio settembre sul campo ostacoli di Ala Birdi. 68 i binomi partenti, 14 si qualificano per la seconda manche, classifica stilata in base alla somma delle penalità conseguite. Dopo il primo percorso 2 soli netti, quello di Jerry Smith su Falco Z e quello di Gianni Govoni su Renatus Z. Il cavaliere che apre la seconda manche è appunto l'olandese Rob Herrens in sella a Young Horse Celano. Per lui 4 penalità e mezzo nel primo percorso, un tracciato piuttosto selettivo ideato dallo chef de piste Uliano Vezzani. Molto selettivo, pensate che 15 binomi sono stati eliminati o costretti a ritirarsi. La seconda manche invece ha un tracciato di 290 metri, la velocità è di 400 metri al minuto, intanto ha concluso Rob Herrens con 3/4 di penalità per un'infrazione di tempo, il suo totale è di 5 penalità e 1/4. In campo con Robbie Foulard Blue Chip Giuseppe Donofrio, 28enne. Per lui il 95 è stato un anno importante con la disputa di diversi concorsi all'estero, in particolare ha fatto parte della squadra vincitrice della Coppa delle Nazioni a Praga, quinto arrivato agli assoluti. Monta un cavallo olandese di 12 anni che ha commesso un errore agli ostacoli nella prima manche. Andiamo dunque a conoscere il tracciato di questa seconda manche. Si parte con una triplice, 1,45 m per 1,80 m, con una siepe al centro che invita ad alzare la parabola anziché alla distensione. Ecco appunto Donofrio che si avvicina a questo ostacolo, superato senza problemi. Il numero 2 è un verticale con cancello e barriere, 1,45 m. Bene anche qui, abbastanza lenta l'andatura di Donofrio con Robbie Foulard Blue Chip. Il numero 3 è un Oxer con un muro al centro, 1,50 m per 1,50 m. Quindi il numero 4, una gabbia. Il primo elemento è un passaggio di sentiero su fosso, 1,5 m per 1,5 m. L'elemento d'uscita è un verticale di 1,5 m. La luce fra i due elementi è di 7,70 m. Quindi il numero 5, un Oxer monocolore, 1,50 m per 1,50 m, e si conclude con un verticale stretto di 1,5 m. 6 ostacoli dunque per 7 salti, è prevista una combinazione, una gabbia. Infrazione di tempo anche per Giuseppe Donofrio, una penalità e 1/4, un totale di 5 penalità e 1/4. Ed è già in campo Jerry Smith con Constantin, un cavallo olandese di 12 anni. Jerry Smith ha ascendenza olandese, ha 26 anni, è stato il miglior cavaliere azzurro alle Olimpiadi di Barcellona. Nel 93 ha disputato la finale di Coppa del Mondo. Nel 95 gli europei a San Gallo. Constantin ha commesso un errore agli ostacoli nella prima manche, per ora è netto il suo percorso, fase conclusiva di questo secondo tracciato, con Jerry Smith che va a concludere senza errori nel tempo di 38,33. Dunque è 4 il totale per Jerry Smith e Constantin. Ora una Amazzone, Alessia Marioni su Experiment, un castrone di 10 anni di origine olandese. È un'allieva di Arnaldo Bologni, 22enne. Nel 95, proprio con questo cavallo, si è imposta nel campionato italiano Amazzoni. Mentre i nostri binomi si confrontano a Nichelino, a Ginevra è in corso la finale, la 18ª finale della World Cup di salto ostacoli. Il campione uscente Nick Skelton, inglese, deve difendersi da avversari come Ludger Beerbaum, oro a Barcellona, Frank Schlotak, campione del mondo, entrambi tedeschi, poi Ugo Simon, l'austriaco che ha vinto la prima edizione, l'altro inglese John Whittaker,
il canadese Jan Miller e Willy Melliger che gioca in casa con il suo mastodontico Calvaro. Intanto completa il percorso Alessia Marioni, 4 penalità e mezzo, un totale di 8,5 per Experiment. In campo intanto Duccio Bartalucci con Belzebub, un cavallo di origine olandese di 13 anni. Bartalucci ha 44 anni, modenese di nascita, romano d'adozione, ha vinto i campionati assoluti nel 1980, ha partecipato ai mondiali nell'82 e agli europei nell'83 con Belzebub, 4 penalità nel percorso base. A Nichelino è stato possibile anche seguire l'avvio del circuito d'eccellenza per cavalli di 5, 6 e 7 anni, partecipazione straordinaria, 231 partenti di cui 148 cavalli italiani. Il prossimo appuntamento questo fine settimana a Merano. Ha concluso Duccio Bartalucci nella seconda manche, 3 errori agli ostacoli, 12 penalità nel tempo di 43,83, dunque il totale per Bartalucci è di 16, mentre è in campo Mario Verheiden su Elite delle Paludi, origine italiana, 8 anni, 4 penalità per questo binomio nella prima manche. Tempo incerto, condizioni atmosferiche non proprio ideali, anche qualche spruzzo di pioggia per questo concorso ippico di Nichelino. Vi ricordo che si tratta della prima prova di qualificazione per la finale degli assoluti del campionato italiano, fissati per inizio settembre ad Alabirdi. Intanto abbiamo il totale anche per Mario Verheiden, percorso netto in 42 e 44, dunque sono 4 le penalità complessive per Elite delle Paludi. Ora una presenza giapponese, Taezo Sugitani su Zakatakl Grey, 4 penalità nella prima manche. Il cavaliere nipponico si sta preparando per il concorso ippico romano di Piazza di Siena. C'è un errore all'elemento d'ingresso della gabbia, dunque sfuma per Taezo Sugitani la possibilità di un piazzamento di prestigio in questo concorso di Nichelino. Un errore poi bissato e triplicato, sono 12 le penalità per Zakatakl Grey nel tempo di 40 e 18. E adesso tocca a Emilio Puricelli, cavaliere di grande esperienza, quarantenne, l'unico cavaliere italiano che monta per la scuderia di San Patrignano. Lo ricordiamo, nell'85 ha fatto parte della squadra azzurra che ha conquistato per l'ultima volta la Coppa delle Nazioni al concorso ippico internazionale di Roma. Decca ha 11 anni, di origine olandese, ha commesso un errore agli ostacoli nella prima manche e vedete che immediatamente si intuisce l'intenzione bellicosa di Puricelli, che sta tenendo un'andatura piuttosto notevole. Molto importante anche il riscontro cronometrico in questa seconda manche, percorso netto per Puricelli in 36 e 68 e si colloca in prima posizione nella classifica provvisoria in sella a San Patrignano Deca. Ed ora è la volta di Juan Carlos Garcia, cavaliere colombiano, che da tempo risiede in Italia, ha 28 anni, ha montato per la scuderia di San Patrignano. Per lui 2 partecipazioni ai campionati del mondo e 2 Olimpiadi. Monta Mar del Plata, un saltatore di 11 anni che si presenta alla seconda manche con un fardello di 4 penalità ottenute nella prima. Brioso anche il ritmo imposto da Juan Carlos Garcia, c'è però errore alla gabbia e va a concludere il proprio percorso il cavaliere colombiano. Regolarità perfetta, 8 le penalità complessive per Juan Carlos Garcia e Mar del Plata, che lascia il posto a Massimo Cima in sella a Luna, origine italiana, 13 anni.
Massimo Cima va ad affrontare l'ostacolo numero 2, il verticale con cancello e barriere, 1,45 m, cadenza abbastanza spumeggiante anche per Luna, che va ad affrontare la parte intermedia del percorso. C'è errore al primo elemento della gabbia, che in questa seconda manche ha un po' costituito l'ostacolo più difficile, ha fatto la selezione. Conclude Cima con 4 penalità anche nella seconda manche, un totale di 8 nel tempo di 37,04 in sella a Luna. Ed ora un binomio importante, Arnaldo Bologni in sella a Mayday, è il binomio campione italiano in carica, scudetto conquistato alla Bagnaia. Arnaldo Bologni ha 35 anni, è nato a Reggio Emilia. Quello della Bagnaia è stato il suo secondo titolo italiano, ha concesso il bis dopo la vittoria nel 1993. Bologni nel 94 ha vinto il Gran Premio Roma a Piazza di Siena, un evento che non si verificava da 19 anni. L'ultimo cavaliere azzurro a centrare questo traguardo prestigioso era stato Piero Dinzeo. Mayday è un cavallo anziano, 16 anni, di origine neozelandese. Grande affiatamento fra Arnaldo Bologni e Mayday, 4 penalità nella prima manche, c'è errore, sfuma anche per Arnaldo la possibilità di un inserimento nei primi posti della classifica, e c'è ancora errore al passaggio di sentiero su Fosso, che è il primo elemento della gabbia. Conclude Bologni con 8 penalità, un totale di 12 nel tempo di 36,34. Secondo costume era stato molto veloce Arnaldo Bologni in sella Mayday. E adesso Gianni Govoni, Renatus Zeta. Dobbiamo ancora vedere i due binomi che hanno ottenuto percorso netto nella prima manche. Nessun errore agli ostacoli per Gianni Govoni, modenese, 29 anni appena compiuti, per molti anni cavaliere federale sotto la guida di Raimondo Dinzeo. Monta Renatus Zeta, 11 anni, di origine belga. Deve insidiare la leadership di Emilio Puricelli, ma c'è errore al primo elemento della gabbia. 4 penalità per Gianni Govoni e Renatus Zeta, che vanno a concludere il proprio percorso. Il totale è di 4 penalità nel tempo di 41,84. E noi torniamo a parlare di calcio con la rubrica